Oggi vi voglio leggere due poesie di Corrado Pavolini, fratello del gerarca fascista Alessandro Pavolini, ma padre del politico comunista Luca Pavolini e padre anche del critico cinematografico Francesco Pavolini. Insomma, questi Pavolini... Corrado Pavolini è stato un regista, uno scrittore e un poeta. Ha scritto più di due poesie, ovviamente. Questo è il libro che ho. Ultime estreme di Corrado Pavolini. Dentro questo libretto ci sono due poesie che io amo moltissimo e che vorrei leggervi, se me lo permettete. Prima di leggervi le poesie di Corrado Pavolini, fratello di Alessandro Pavolini, il fascista, vorrei mostrarvi il mio capezzolo destro. Io sono molto sensibile ai capezzoli e se tra di voi c'è una donna che ha il desiderio di succhiarmi, a me piacerebbe molto. Adesso vi faccio vedere. Vedete, questa è una camicia, questo è il mio petto, questo qui è un capezzolo, vedete, capezzolo, ecco. Io sono molto sensibile ai capezzoli, cioè quando una donna mi mordicchia questo capezzolo, ma anche l'altro, però quando una donna, io impazzisco, cioè proprio vado in zoop. Adesso siamo seri e leggo a mio modo, cioè io non sono un attore, lo sapete, con il traffico della città dietro, è molto bello, questo è molto interessante, no? La poesia, il traffico, la poesia sul traffico, il traffico nella poesia. Oddio, tanto per essere allegri leggeremo Verrà la morte. Leggo la poesia. Verrà la morte. Ci sentiamo coprire di silenzio. Il mondo si allontana con le sue luci, con i suoi commerci. Dolcemente il corpo perde peso, mentre gli affaticati occhi, con nuovo fiducioso sguardo, si volgono lassù, quasi cercando un'altra primavera, un libro intonso, una riprova appena inventata. Sì, nevica. E una voce dalla cucina. Non ci sono uova? Pura, candida, incantevole forma. L'anima tende a profili innocenti. Ambizione che prima le era ignota. Alla musica dell'uovo va approdando. Chiama la poesia, questa è una bella poesia, la musica dell'uovo, lui sente questa voce, non ci sono uova, e dice pura, candida, incantevole forma, questo il quotidiano, nel quotidiano c'è l'assoluto, bisogna cercarlo, bisogna capire, non ci sono uova, una frase detta così, ma è una frase che se uno sta morendo o pensa alla morte. Ah, no, scusate, ne leggo tre di poesie, perché anche il dolore è bellissimo. La tragedia è che non posso, con tutta l'anima soffrendo, urlare. Cane alla luna, perché un diavolo all'orecchio mi ha soffiato che ogni dolore, ogni lutto sempre mi si converte in bene. Sto nella luce con questo immondo segreto, con questa indiscrezione vergognosa, piaga nascosta sotto i panni, Giuda che nessuno accusa, il dolore. E adesso vi leggo
stupenda delle stupende a chi ama i gattini. Io i gattini li odio, mi stanno sul cazzo i gatti. Lo so che Baudelaire amava i gatti, che ci sono tante poesie belle sui gatti, che Newton amava i gatti, che Isaac Newton, non Helmut Newton, forse anche Helmut, non lo so. Lo so che i gatti sono stupendi, meravigliosi, ma io con i gatti ho lo stesso rapporto che con le donne, cioè mi fanno incazzare. Ci graffiamo, mi inquietano. Oh, sentite i cani che abbaiano, i miei amati cani, io adoro i cani. Al gattino di un caffè, nel carezzarti con dolcezza il capo, ho sentito la forma del tuo cranio. Subito, e mi pareva una sassosa piaggia sopra il mare, levigato dai grechi e dalle piove, mi è apparso micio là disteso il tuo povero scheletrino. Oh, come vibri di piacere al tocco delle mie dita, sei felice, caldo. Guardo la tua carcassa abbandonata, d'avorio, al sole, così pura, linda, innocente, così priva di storia, che il tempo non saprà mai come roderla. Terrore dei sepolcri millenari, dove di quegli che ebbe un nome, che ebbe un cuore, resta un ridere di denti. Non il suo nome, di lui vivo nulla, pari all'avanzo muto d'un gattino. Per sempre il suo segreto d'uomo è morto. Oh, men d'un gatto ancora. Forse, se trovo in terra un osso antico, una testimonianza di bestiola che fu al mondo esistita, meravigliando penso che un poeta può averle dato storia, carezzandola appena con due dita. Corrado Pavolini, Ultime estreme. Capite, è tutto molto... Cioè, capite, il fratello di un gerarca fascista aveva quest'anima meravigliosa. Bene, vi ho già fatto vedere il mio capezzolo. Se volete vi faccio vedere un testicolo, solo uno. No, no, sapete che succede se vi faccio vedere un testicolo? Mi radiano da YouTube, mi radiano da Facebook, e lo so che voi volete vedere il mio testicolo, lo so, ma non posso. Capite? Mi perdonate per questo? Perdonate. Sì. Fiore, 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 fiore